cosa ti ha comunicato? Mi ha comunicato molte emozioni perché comunque vedendo parlare questo ragazzo che appunto ehm, dalla nascita non ha avuto la possibilità di avere una gamba, mi ha colpito molto la sua storia, ma soprattutto anche come l'ha raccontata perché si vedeva che è è stato comunque contento, perché è riuscito ad affrontare, le difficoltà con il sorriso. Sicuramente mi ha imposto molto coraggio e tanta gioia, sicuramente mi ha regalato un sorriso perché lui raccontava, come ha detto lei, la sua esperienza anche con voglia di trasmetterci quello che a lui le è successo in modo che noi non ripetessimo il suo stesso errore dicendo cioè, quindi che potessimo partire anche noi dal piede giusto, una giornata e quindi col sorriso e mi è piaciuto tanto questo. Una delle cose che hai detto tu è il fatto che noi siamo lo specchio degli altri, quindi che il nostro modo di porci, il nostro modo di fare abbia comunque un riflesso diretto sulle altre persone che ci stanno intorno. Secondo me sì, anche il nostro umore, il nostro coraggio, la nostra autostima dipende dagli altri, perché io ad esempio alcune volte ho paura di essere me stessa per il giudizio degli altri, per che cosa pensino loro di me e quindi anch'io diciamo che mi trovo nella sua stessa situazione per questo. Questa mattina la visita alla Basilica di San Pietro, cosa ti ha colpito? Mi ha colpito fare una messa in una chiesa così importante dove c'è anche la tomba del primo papa. Poi il pomeriggio la visita a Roma, com'è stato? È stato bello, abbiamo visto tante cose. Quando hai scelto di venire al pellegrinaggio ti aspettavi che sarebbero fatte queste cose o avevi altre idee? No, pensavo si pregasse molto di più e ci si divertisse un po' meno, sinceramente, però invece è bello. Diciamo che comunque quando il clima è buono, magari anche aiutato dalla preghiera, poi è tutto più facile. Sì, è vero.